Pace fratelli, Dio vi benedica, benvenuti alla nostra lezione. Siamo già arrivati alla lezione numero 10. Spero che questo stia essendo un percorso molto edificante per voi, per me che mi mette a sforzarmi per studiare e sta essendo anche di tanta edificazione perché stiamo cercando di vedere tanti argomenti che ci aiutano. Ricordiamoci che stiamo vedendo in questa prima parte dell'anno quello che ha a che vedere con l'ermeneutica. E tante volte queste lezioni ti le fanno in una o due lezioni, ti lasciano un po' con la teoria, ma quello che stiamo cercando è di vedere un po' di teoria, un po' di pratica, in maniera di che quando noi ci accostiamo al testo biblico riusciamo a studiare il testo, a approfondire, a scavare in profondità, come dicevano nel convegno, fin di trovare roccia solida, roccia ferma su cui essere ben piantati. Allora vi invito lì dove siete a metterci davanti alla presenza del nostro Signore, a pregare al nostro Dio affinché che Lui prenda il controllo di questo tempo, affinché ci benedica, che benedica i fratelli che guarderanno questa registrazione più avanti e che tutto sia di grande benedizione nelle mani del Signore. Amen. Signor Gesù, Padre Santo, ti Padre Santo, ringraziamo, Signore, in questo tempo, Signore, che ci dai, che la ci tua permetti, presenza, Signore, di poter grazie, imparare ogni volta di più della tua grazie, parola. Signore, che ci Riconosciamo, permetti di Signore, essere che noi, Signore, possiamo essere Padre soltanto Santo, illuminati da te, guidati da te, Signore, aiutaci per che da te tutto ciò, proviene la saggezza, Dacci da la te capacità proviene di poter l'intelligenza, stabilire, Signore. Signore, Apri il nostro dimentichi l'obiettivo prima di intendimento, la tutto, nostra Signore. mente, Signore. Grazie. Usa la mia vita, le mie imparare labbra, Signore, affinché tutto quello che noi Dacci, possiamo Signore, vedere, comprendere. Signore, in questa lezione Dacci, Signore, possa essere di quell'intelligenza, benedizione Signore, per per ognuno. poter Presentiamo i nostri comprendere. fratelli, Signore, coloro che siamo oggi qua e coloro che devono vedere questa lezione, affinché Signore, tu, Signore, edifichi in noi, Signore, per continuare, queste basi Signore, solide, Signore, che possa esserci in noi quel volere come fare la tua volontà, l'accostarci alla tua parola, il poter, Signore, studiarla e crescere, Signore, affinché Signore, diventare uomini Padre, conformi alla tua statura, Padre Santo. Dio che ha la Nel nome di sabiduria Gesù, grazie. di Gesù. Amen. Amen. Bene, fratelli, oggi eh, ho, ho qua, riuscite a vedere questa immagine, vero? Mi date conferma? Amen, sì. Ok, benissimo, perché praticamente qua cerco di riassumere tutto quello che andremo a vedere oggi. Sono 20 figure retoriche, abbiamo visto 3 la settimana scorsa, oggi cercherò di arrivare fino alla favola con l'aiuto di Dio e la prossima lezione andremo a vedere le altre, ok? Cerco di farvi una introduzione, il perché stiamo guardando queste figure retoriche, perché sì, eravamo arrivati nel circolo ermeneutico all'interpretazione, che è la parte che stiamo guardando, e dobbiamo capire una cosa. Noi avevamo parlato di regole dell'ermeneutica che ci aiutavano a quella interpretazione e una delle prime regole che abbiamo visto è che quando è possibile dovremmo interpretare le parole nel loro senso più comune e questo significa che dovremmo sempre prendere alla lettera quelle parole che noi stavamo leggendo, poiché nel linguaggio biblico include spesso quelle che vengono definite figure retoriche, di seguito noi cerchiamo di presentare queste figure tipiche della letteratura, perché non è solo nella Bibbia che le troviamo, ma le troviamo nella nostra letteratura, nel nostro parlare. A volte le vediamo senza accorgerci e, e quando noi le identifichiamo, quando noi li riconosciamo nelle studio che noi facciamo delle scritture, possiamo giungere a una corretta interpretazione del messaggio che la parola porta. Perché? Perché se le prendiamo proprio alla lettera, come dice questa prima regola dell'ermeneutica, tante volte noi possiamo dare una interpretazione sbagliata se non conosciamo di che stiamo guardando una di queste figure retoriche. Allora, le figure retoriche modificano il senso letterale delle parole, ma non per sviarlo, ma per arricchire il testo, per dare maggiore forza
o colorito al discorso e così trasferiscono un significato da un termine a un altro. E qual è l'obiettivo di questo? Le figure retoriche servono sempre a illustrare verità spirituali affinché noi possiamo comprendere facilmente ed essere così rafforzati nella nostra fede. Pertanto, le figure retoriche non costituiscono mai un fondamento per la dottrina biblica, ma ci sono di aiuto per illustrarci delle verità spirituali. Settimana scorsa avevamo visto la metafora e avevamo detto che la metafora si basa sulla somiglianza tra due oggetti. È una delle figure retoriche più comuni sia nella Bibbia che nella letteratura in generale e per questo motivo ne troviamo diversi esempi biblici. Io cerco di vedere qualche versetto con voi in maniera di poter fare pratica e per la metafora avevo preparato questo. Nella metafora noi vediamo come a, a una figura di tipo spirituale, un qualcosa che noi non possiamo vedere, diamo una immagine di un qualcosa di visibile. In questo caso il salmista, nel Salmo 18, dove lui sta dicendo, il Signore è la mia rocca. La domanda è se io lo prendo letteralmente, io starei interpretando che il Signore è una rocca o una fortezza o una rupe o un rifugio, ma io se riesco a capire di che qua mi sta dicendo una metafora il salmista, riesco a capire di che il Signore è come una rocca stabile o può essere come una fortezza. Mi sta trasmettendo attraverso queste parole. Qua la metafora mi sta dicendo una rocca, una fortezza, una rupe, un rifugio, uno scudo. Queste sono parole che io riesco a capire nella mia realtà materiale. Io so che è una rocca che mi dà stabilità, che è una fortezza che mi protegge, una rupe che mi tiene in alto, da lontano dai nemici, o un rifugio, uno scudo che mi protegge. Allora io so di che il salmista qua sta utilizzando questa metafora per farmi capire che cosa rappresenta il Signore. Il Signore è spirito, io non riesco a vederlo, non riesco a toccare con le mie mani le cose spirituali, ma attraverso questa figura io riesco a vedere come Dio si può presentare alla mia vita. Allora, faccio una buona interpretazione non dicendo de che Dio è una rocca, anche se qua sta usando quel termine essere, scusatemi che qua sta usando quel termine essere, proprio affermando de che lui è, ma siccome è una metafora, Dio per me è una rocca, una fortezza, è una rupe. Come vi dico, tante volte noi usiamo queste figure retoriche senza accorgerci, perché di solito quando noi leggiamo questo salmo, noi non pensiamo in Dio come una rocca letterale o come uno scudo letterale, ma abbiamo avuto quell'applicazione. Questo ci aiuta perché in altri passaggi che forse non sono molto chiari, io devo guardare prima il testo, per quello raccolgo quei dati per essere sicuro che se devo interpretare questo letteralmente, devo dire è letterale questo che sta dicendo quale scrittore o sta usando una di queste figure retoriche che io sto guardando, ok? La seconda, la seconda figura retorica di cui avevamo parlato era la sinedoche. E la sinedoche che cosa era? A volte hanno questi termini un po' complicati, non vi serve tanto il imparare i nomi, ma cercare di capire cosa rappresentano queste figure retoriche. In questa figura, la sinedoche è una figura retorica in cui una parte di qualcosa viene usata per parlare del tutto o viceversa. E l'esempio, io penso che in questo caso con l'esempio è molto più facile di capire questa figura retorica. Qua
Luca, il capitolo 2, il verso 1 è il verso che ho usato per questo, dice, in quel tempo uscì il decreto di Cesare Augusto che ordinava il censimento di tutto il mondo. Pensate voi che posso interpretare letteralmente questo testo, che praticamente quando ci fu quel censimento al tempo di Augusto del Cesare, in cui Giuseppe e Maria si dovevano recare a Betlemme, fu un censimento di tutto il mondo? È difficile pensare di che ci fu il censimento nell'India, nella Cina, nel Giappone. Qua sta usando il tutto per riferirsi a una parte. ¿A quale parte? Alla parte che governava l'impero romano. Noi avevamo visto altri esempi, ma questo mi sembra un po' semplice per riassumere. Io a volte posso trovare nella Bibbia, avevamo parlato del pane, e nel Padre nostro il Signore dice, Signore, il nostro pane quotidiano daccelo oggi, e dicevamo settimana scorsa di che quando noi gli chiediamo a Dio il pane, non gli stiamo chiedendo semplicemente che ci dia solo il pane, gli sta parlando di una parte per riferirsi al tutto. E che cosa era il tutto? Signore, dammi quello che mi serve per nutrirmi, dammi il necessario per la mia vita. Ok? Fin qui è chiaro? Sì, Amén. amen, sì. Ok, sto cercando di fare questo riassunto, dopo partecipiamo insieme, ok? La terza figura che avevamo visto settimana scorsa era la metonimia. Cosa era la metonimia? La metonimia è, diciamo che la causa viene sostituita dall'effetto. Anche per me questo sineddoche e metonimia mi sembrano un po' complicate da capire, ma il significato o nella pratica è molto più semplice. Guardate il verso. Io nella metonimia posso parlare dell'autore per l'opera o del simbolo per la realtà. In Luca, il capitolo 16 sta parlando della parabola del ricco e Lazzaro, e quando il ricco gli chiede a Abramo di lasciare che Lazzaro torni tra i viventi perché lui ha ancora dei fratelli, che il ricco le dice, se uno esce dai morti e gli racconta questo luogo di tormento, vanno e crederanno. E in questo caso Abramo rispose, scusatemi che mi sta saltando qua il mouse, Abramo che cosa rispose? Hanno a Mosè e ai profeti, ascoltino quelli, ma nella metonimia io qua sto riuscendo a capire di che non mi sta parlando letteralmente di Mosè e dei profeti, perché? Perché siamo già in Luca, siamo nel Nuovo Testamento, il che vuol dire che Abramo, sia Abramo, sia Mosè, sia i profeti erano vissuti centinaia, se non migliaia di anni fa, al tempo di cui si riferiva Gesù in questa parabola. Cosa sta dicendo Gesù attraverso questa metonimia? Sta dicendo hanno Mosè e i profeti, sta dicendo hanno la Bibbia, hanno il Pentateuco e hanno i libri profetici, ascoltano quelli. Ok? Chiaro qua? In questo caso sta parlando, scusatemi che non so che cosa ha oggi questo mouse, sta parlando dell'autore. L'autore del Pentateuco chi è? Del Genesi, Esodo, Levitico, Deuteronomio, Numeri, è Mosè. È l'autore dei libri di Isaia, di Geremia, sono i profeti. E allora non sta dicendo che ascoltano a Mosè e i profeti perché erano morti, ma semplicemente sta parlando dell'autore per riferirsi alla opera. O sta parlando del simbolo per riferire la realtà. E noi stavamo parlando anche settimana scorsa di questo. E spesso troviamo la figura del sangue di Gesù. Noi letteralmente oggi
non possiamo avere il sangue liquido, non possiamo avere il sangue fisico che fu versato nella croce. Ma quando parla di questo sta riferendosi al sacrificio di Gesù, quando dice il sangue di Gesù, suo figlio, ci purifica da ogni peccato e vale a dire il suo sacrificio. Noi parlavamo, tomavamo, prendevamo un versetto, adesso non mi ricordo bene qual era, settimana scorsa, che sempre parlava di che eravamo stati lavati attraverso quel sangue, ma oggi noi non possiamo tenerlo letteralmente. Sta parlando di quel simbolo che rappresenta il sangue per parlare di quella realtà. E il sacrificio e la morte di Gesù nella croce la che ci porta a purificarci da ogni peccato. È chiaro qua? Amén. Amén. Ok. Amen, amen. E Sí, Señor. allora andiamo ora sì a vedere, abbiamo Sí. già visto questi 3 settimane scorse, andiamo a vedere la prosopopea. Prosopopea, noi la conosciamo più facilmente per personificazioni. E questa sicuramente noi l'abbiamo visto nel trascorso di queste lezioni. Noi abbiamo già accennato il fatto di che le figure retoriche che stiamo studiando non sono esclusive della Bibbia, ma si ritrovano in ogni genere di letteratura e la prosopopea è una di queste figure. È spesso utilizzata nei libri per i bambini. La prosopopea può essere anche definita la personificazione. E secondo questo ultimo termine, la definizione è che nella prosopopea gli oggetti vengono personificati attribuendo a loro qualità tipiche di esseri umani, attribuzione di caratteristiche umane a oggetti inanimati o a concetti astratti. Questa sì è molto più semplice per noi ricordarla perché la troviamo spesso e vediamo questi esempi. Isaia 55, 12 dice, i monti proromperanno in grida di gioia. Davanti a voi tutti degli alberi batteranno le mani. Io vi chiedevo, i monti hanno bocca? Vero di no? No. O, No, ma infatti no. esatto, o gli alberi non hanno mani per dare palmi. E vi Esatto. ricordate di che avevo parlato anche dei proverbi quando parlavamo di cercare di capire di chi parlava e ci parlava della sapienza? Amén, amén. La sapienza qua dice grida. La sapienza non è un qualcosa di fisico, non è un qualcosa di materiale, è un concetto astratto, ma gli stanno dando caratteristiche, in questo caso il termine prosopopea, se volete chiamarlo personificazione, da queste caratteristiche umane, il dare grida di gioia, il battere le mani, il far udire la sua voce sono caratteristiche umane che si danno a oggetti inanimati affinché che noi riusciamo un po' a cogliere più il significato di quello che stanno dicendo. Domande fin qua? No, fratello Diego. Tutto chiaro? Sì, Sí, ya. sì, tutto Ok, chiaro. Sí. andiamo allora con il seguente. Il seguente è l'apostrofe. L'apostrofe che cosa è? L'apostrofe è una figura retorica molto potente e frequente nei testi biblici. Consiste nell'interrompere improvvisamente il filo del discorso per rivolgersi direttamente a una persona, sia reale o immaginaria, o persino a oggetti inanimati. Nell'esempio, vedete qua, è questo. Seconda di Samuele 18:33 dice, allora il re salì vivamente scosso, salì nella camera che era sopra la porta e pianse e nell'andare diceva, lui che cosa diceva? Assalone figlio mio, Assalone figlio mio.
Lui sta parlando come a Absalone, ma nel contesto di questo verso, il capitolo ci sta raccontando di che sono venuti messaggeri a dirgli al re Davide di che il suo figlio che lo stava perseguitando era morto nella battaglia che avevano fatto per perseguitarlo a lui. E allora Absalone in questo momento non è presente con Davide, Absalone è già morto e qua Amén. in questa figura retorica Davide sta parlando come se Absalone fosse lì, ma noi Amén. dobbiamo capire di che in quel momento Absalone non è Estaba presente. lì, ok? Lui Amén. praticamente è già morto e Amén. lui sta dando questa voce quasi come se lui ci fosse lì presente ascoltandolo per dire, ah, magari fosse io morto al posto tuo, ok? Questo, Estaba bien histórica. ma nella definizione d'apostrofe vi ho detto che c'è questo interrompersi il discorso improvvisamente per rivolgersi direttamente a una persona o a un oggetto immaginario. Nel Ajá. Salmo numero 24, se voi lo avete lì nelle vostre Bibbie, aspettate un attimo che No, fratello Diego, a un essere Sì, dove... immaginario, sì. quando si rivolge a un essere immaginario e lì diventa una figura retorica, Esatto, praticamente in questo caso a Salone non era presente e era amor. questa figura è praticamente quando io sto seguendo il discorso, forse con il Salmo riusciamo un po' più a capirlo che forse il Salmo 24 è un po' più chiaro. Guardate, cerco di leggervi i primi versi del Salmo perché avevo preparato solo quello che riguardava e guardate il Salmo 24 come sta dicendo. E all'Eterno appartiene la terra e tutto quello che è in essa, il mondo e i suoi abitanti, poiché egli l'ha fondata sui mari e l'ha stabilita sui fiumi. E chi salirà al monte dell'Eterno e chi potrà stare nel luogo santo? L'uomo innocente di mani e puro di cuore, che non eleva il suo animo a vanità e non giura con il proposito di ingannare. Egli riceverà la benedizione dell'Eterno e giustizia dal Dio della salvezza. Tale è la generazione di quelli che lo cercano, di quelli che cercano il tuo volto, Dio di Giacobbe. Fin qua è quasi come una poesia, ma improvvisamente nel verso numero 7 lui già non ne sta parlando più a noi, ma guardate lui, è qua dove si vede più questa figura, lui smette di parlare all'oratore per rivolgersi in questo caso a alle porte. O Ajá, porte, alzate i vostri frontali e voi porte eterne, alzatevi. Le porte non sono oggetti inanimati, ma lui sta ajá, parlando chi salirà davanti alla presenza del Signore, chi starà lì, l'uomo de mani pure, de cuore limpido. E improvvisamente lui ferma il suo discorso e comincia a parlare a delle porte, a degli oggetti inanimati. Qua io devo capire che mi sta dicendo questa figura. Le porte non erano lì, Assalone non era lì in quel momento, ma sta facendo, sta facendo con questa figura, sta rialzando e sta dandole come più colore a quello che è la sua scrittura, perché subito a noi cosa viene alla mente? Il vedere quelle porte celesti ajá, aprirsi perché possa sí, entrare il Re de Gloria, ok? sí, sí, Allora, amén. con questo verso era forse un po' più chiaro di capire questa figura retorica, ok? Quella seguente. Quella seguente è molto più comune perché si usa oggi nel nostro linguaggio. Quello che vi dicevo, queste figure retoriche fanno parte delle culture e delle lingue in tutte le parti. Noi spesso le usiamo senza accorgerci, ma sono normalmente nel nostro. Tipo quando noi parliamo. Noi sinedocche diciamo, ma quando l'abbiamo sentito? Ma noi diciamo, ah, tutto il mondo è così.
E letteralmente non è che tutto il mondo sia così, ma io mi sto riferendo a un gruppo di persone che fanno questo. O tutti gli uomini fanno sempre lo stesso. E spesso noi lo diciamo nei nostri Ah, discorsi per riferirci, ma noi quando diciamo quello non è che letteralmente tutti gli uomini, ok? O quando io entiendo. arrivo a casa dico, sono morto. Letteralmente Ujú, io sono morto? No, sto semplicemente usando una figura retorica per dire, ah, sono Esatto. così stanco. Ah, Allora vedete come spesso noi li sí, usiamo, ma sí, forse a volte non ce ne accorgiamo, ok? amén. Allora dice così, la sesta è l'ironia. E l'ironia delle 20 figure retoriche che noi studieremo è forse la più facile da comprendere per la Ujú, semplice ragione che è una figura che usiamo spesso quando noi parliamo. Consiste nell'affermare il contrario di ciò che si pensa realmente con un tono o in un contesto che lascia intendere il vero significato al destinatario. Quindi noi diciamo una cosa, ma in realtà intendiamo l'opposto. Ad esempio, ujú, noi possiamo dire come è facile usare le figure retoriche, ma la ironia sta in che la realtà è che intendiamo il contrario, ovvero che studiarli è molto difficile. Ok? amén, amén. Esempi. Andiamo con gli esempi che ci sono. C'è la ironia nella Bibbia? Sì. Guardate questo brano che penso che sia uno dei più chiari di ironia. Prima dei re, capitolo 18, verso 27. Il contesto, ci sono i 500 profeti di Baal insieme a Elia nel Monte Carmelo e stanno per sacrificare. Vi ricordate che l'unica regola è che non potete portare il fuoco perché soltanto il Dio che risponda con fuoco, quello è il vero Dio. E allora arriviamo al verso 27, perché i profeti di Baal hanno avuto tutta la mattina per offrire il suo sacrificio, ma il suo Dio non risponde. Se hanno cominciato a fare delle lacerazioni nel suo corpo cercando di muovere il suo Dio a misericordia o per fargli chiamare l'attenzione. E guardate la ironia dove sta. Elia cominciò, scusatemi, non so cosa ho oggi con questo mouse che mi salta. Elia comincia a beffarsi dicendo, gridate forte, poiché è un Dio, forse troppo in alto, o forse sta meditando, oppure è indafarato, o è in viaggio, o può darsi che dorma e si risveglierà. Domanda. Elia sapeva che Baal non poteva essere un dio, semplicemente era un idolo. Allora, per molto che loro gridassero, sapeva Elia di che Baal non le avrebbe ascoltato. Per molto che loro facessero i loro corpi che si rovinassero la loro vita, sapevano di che una risposta non c'era. Lì stavano proprio lì nel Monte Carmelo. Per cosa? Per far conoscere chi era Dio. E se noi vediamo Elia nel contesto, nella storia, lui non fa tutto questo, lui semplicemente mette a posto l'altare che era stato rovinato, fa riempirlo di acqua perché non ci sia dubbio di che Dio è quello che risponde con fuoco, mette il sacrificio e fa una semplice preghiera, ma a chi? Al Dio vivente, al Dio che ascolta. Allora vedete un po' come troviamo e a volte questa ironia, guardate cosa le dicono a Gesù i farisei e i dottori della legge quando lo vedono già crocifisso lì nel Golgota. Le dicono, ha salvato altri e non può salvare se stesso. Allora dicono, questa è una ironia. Lui che poteva risuscitare i morti, lui che poteva guarire i malati, lui che poteva liberare i indemoniati, ha salvato agli altri e non può salvare se stesso? Ma in questa ironia che loro stanno facendo per beffarsi di Gesù, per dare burla, stanno riconoscendo una realtà.
Dio poteva Amén. salvarsi, Gesù poteva salvare se stesso, aveva fatto tutti quei miracoli, ma perché non ha salvato se stesso? Perché sapeva che non salvato se stesso avrebbe salvato tutti gli altri. Vedete com'è bello? Cosa Sí, dice amén. Giovanni? Dio ha amato così tanto al mondo che ha dato suo figlio unigenito. Praticamente lui ha dato se stesso, potendo salvarsi, ha dato se stesso per salvare noi. Amén. ¿Verdad? Vedete che ci sono alcuni versi in cui c'è dell'ironia. A Gesù vengono a dirle de che Erode vuole conoscerlo, che vuole vederlo e lui comincia a dire andate a dire a quella volpe e quando Gesù sta di fronte a Erode non fa nessun miracolo, non dice niente. Erode si aspettava di tutto. Allora ci sono queste figure che possiamo trovare spesso nella Bibbia, ma dobbiamo cercare di capire il significato, perché quello che vi dicevo, la prima regola dell'ermeneutica mi dice, io devo prendere alla lettera quello che sto leggendo, ma allora se io leggo alla lettera quello che mi dice qua prima del re, sarà che se io grido più forte Dio mi ascolta? O che se sto facendo delle penitenze Dio mi ascolta, che è un po' la credenza oggi ancora nel mondo cattolico o in alcune religioni in cui fanno sacrifici perché Dio li ascolti. No, semplicemente non li ascolta perché non è un Dio, è un'immagine, una creazione dell'uomo e c'è un solo vero Dio. Ok? Amén, amén. Allora è una figura che mi porta a una realtà. La realtà è che c'è un solo Dio che può ascoltare e che può rispondere. Andiamo alla seguente. Se ci sono dubbi, fermatemi, ok? Ya te lo digo ahí Ok. en la segunda de Corinzi, la ironía, en segunda de Corinzi Sì. 11:5, dicerebbe, aspetta che lo cerco, 11:5, oh mio Dio. Praticamente, sì, leggiamolo. Se lo avete lì, se puoi leggerlo. Stiamo infatti di non essere stato in nulla inferiore a quei sommi apostoli. Ok. Stiamo Qua, infatti di non essere salvato in nulla inferiore a quei sommi apostoli. esatto. Qual è la ironia qua? Che Paolo sta facendo il chiamato Esatto. d'attenzione alla Chiesa di Corinto perché si era sviato dalla verità e avevano cominciato a ascoltare altri predicatori, altri maestri che insegnavano qualsiasi cosa e lui li chiama sommi apostoli, ma essendo consapevole di che quello che loro stavano insegnando era una bugia, ¿ok? Ajá. Lì la Perciò- ironia sta proprio di che li chiama grandi apostoli o sommi apostoli, quando la realtà, quello che sta intendendo Paolo in tutta la lettera, dicendo voi state dando ascolto a persone che vi stanno predicando delle bugie, persone che non si stanno comportando bene, che vi stanno insegnando male, che vi stanno riportando alla legge quando siamo sotto la grazia. Ok? Ok, Andiamo de acuerdo. avanti? Sì, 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 te lo dico. Ok. Allora, siamo arrivati qua al paradosso. Il E, paradosso. e di cosa si tratta questa figura retorica? Il paradosso è un'affermazione che appare contraddittoria o addirittura assurda, ma che rivela una verità inaspettata una volta analizzata con attenzione. Qua con i versi che vi ho preparato forse riusciamo a capirlo meglio. Matteo 20:16. Così gli ultimi saranno i primi e i primi ultimi. Questo è un paradosso. Normalmente i primi sono quelli che stanno più in alto, normalmente i Ajá, primi sono i primi e gli ultimi sono gli ultimi. Ma il paradosso qual è qua? Sembra una contraddizione. Ma qual è la verità che mi rivela qua? Il Signore stava dicendo a loro di non cercare di essere nelle prime posizioni, ma essere come bambini
essere come servi e allora il Signore a quelli ultimi darebbe i primi posti. Mi sta rivelando questa verità spirituale, Amen. ok? Sì, Ok, sì. speriamo. Ok. Seconda di Corinzi, capitolo 12, scusatemi, verso 10, dice, per questo mi compiaccio. A chi gli piace? Chi si compiace in debolezze? Io quando sono debole o quando mi ingiuriano o quando sono nel bisogno o nella persecuzione, normalmente sono disperato, sono triste, sono demoralizzato. Ma Paolo sta dicendo che lui si compiace in questo perché? Perché quando sono debole, allora Ma sono perché, forte. Adesso. perché Questo è un nel momento paradosso. del... Questo è un perché paradosso. Dimmi? sì, perché nel momento della debolezza è lì che noi troviamo la forza per, per stare in comunione col Signore. Quella sarebbe la verità spirituale che sta cercando di portarmi questa figura, ok? Però Esatto. normalmente chi della società mi può dire, ah, io quando sono debole e allora è lì quando sono forte. No, è un paradosso, è Sì, una è un paradosso. contraddizione, ok? Sì, sembrerebbe assurda questa cosa, Esatto, ma però la è quello verità, che la sì, verità ci sta dicendo, che il Signore ci sta dicendo. Che esatto, quello che quello che può sembrare un paradosso è la realtà. sì, praticamente qua, attraverso questa figura, mi sta portando una verità spirituale. Io non devo cercare di essere il primo, io non devo cercare di essere sempre gioioso o che mi vada tutto bene, no. L'Apostolo sta dicendo, tante volte quando sono nella debolezza, quando sono nel bisogno, quando sono nella persecuzione, è lì dove sono più forte. Perché? Amen, Perché tutto amen. dipende da Cristo, non confido più nelle mie forze. Allora riesco a dare una interpretazione più fedele a quello che intendeva l'Apostolo. Ok? Ok, Amen, amen, sì. Ho cercato questi versi perché in alcuni versi mi portano più chiaro il concetto, ok? Amen. Infatti, queste sono Sì, ho queste. visto pure quello ho intravisto quello del cammello, fratello Diego, il cammello nella cruna di un ago, in Matteo Sì, 19:24. Sì, questo esatto. è un grande paradosso, questo, Com'è perché sembra possibile che un cammello riesca a Vero? passare? in una cruna di un No? ago. Guardate che questo prende ancora più senso, vi ricordate che per loro quello visivo contava tanto? Loro vedono un malato e dicono, Signore, chi ha peccato? Lui o i suoi genitori? Lui vede in una persona prospera, e gli amici di Giove, quando lo vedevano ricco, non le dicevano niente. Quando lo hanno visto che ha perso tutto, hanno detto sicuramente hai peccato. Allora per loro una persona essere benedetta, prospera, era perché stava bene con Dio. Per loro un uomo ricco, che è quello che mi racconta Matteo 19, ah no, lui sta benissimo. E il Signore le sta dicendo, guardate che è più facile che passi un cammello per la cruna di un ago che un ricco possa entrare nel regno dei cieli. Mhm. Ok. E proprio avevo preparato quel verso per l'iperbole. La iperbole, siamo arrivati qua, siamo arrivati all'ottavo, e l'iperbole è dare una spiegazione un po', per dare una spiegazione, perché noi la conosciamo nel nostro modo di parlare, semplicemente quando noi diciamo una esagerazione, sia verso Amen. il molto o verso il poco. Praticamente andiamo a leggere i versi che mi ero preparato per l'iperbole. Numeri capitolo 13, verso 33. Arrivano i 12 spie che erano andati a vedere tutta la terra di Israele, la terra promessa, e il loro informe qual è? Abbiamo visto i giganti, i figli di Anak, e di Amen. fronte a loro Di fronte a ci loro. sembrava di essere Essere cavaletti. Questa è una iperbole,
perché anche se fossero molto grandi, loro Gigante. stavano dicendo di essere cavallette come grilli piccoli. E allora dice, tali sembravamo loro. Questo è una iperbole perché letteralmente, per molto gigante che fossero loro, loro Eh? non erano insetti e il popolo di Israele non sarebbe stato un insetto davanti a loro. Ok? A me. E qua c'è quello di Matteo, che anche qua si usa la iperbole, perché che un cammello passi Entre più. attraverso la cruna di un ago Sì, è una infatti. iperbole. Sto Grazie. esagerando un qualcosa, Ah, ok? Ma nella iperbole io voglio fare questo che mi sembra che l'ho scritto nella guida di studio. È importante considerare questo avvertimento. Sebbene si dica che l'iperbole è una esagerazione, ricordiamo che ciò serve solo a rendere più comprensibile la funzione di questa figura retorica. La esagerazione in sé è una menzogna, una falsa rappresentazione della verità o un tentativo di far credere all'ascoltatore qualcosa che non è vero. E mentire, dire bugie, è un peccato. Tuttavia, quando noi usiamo la iperbole, lo scopo non è di intendere o di trattare di ingannare nessuno. Noi semplicemente stiamo usando questa figura per rendere più comprensibile il concetto che si desidera esprimere, ok? mhm. Perché A quasi me. sempre quando si altera la verità, si arriva alla bugia. La iperbole è una esagerazione nel molto o nel poco, ma qua l'autore biblico non sta cercando di dire bugie, semplicemente aumentando questa figura, usandosi di questa figura, sta esagerando un qualcosa per affermare un concetto. Che un cammello riesca a attraversare la cruna di un ago è un qualcosa quasi difficile di credere. E sta dicendo è più facile che passi un cammello per la cruna di un ago che un ricco entri nel regno di Dio. Vuole arrivare a una verità. Loro le dicono, le rispondono a Gesù, ah, questo è una cosa impossibile. Ma Gesù la risposta che gli dà è quello che per gli uomini sembra impossibile, per Dio è possibile. Allora cerca una verità, non cerca una bugia, ok? Ok. Andiamo? Andiamo Sì, sì. avanti. Dopo della iperbole abbiamo l'allegoria. Dell'allegoria abbiamo anche parlato molto all'inizio delle lezioni e vi ricordate quando vi ho fatto l'allegoria del figlio il prodigo, che era una delle forme in cui si interpretava la Bibbia nei primi secoli, che praticamente ogni cosa era una figura di un qualcos'altro. Nell'allegoria e spesso troviamo una serie di metafore. Noi vi ricordiamo, la metafora è quando io paragono un qualcosa di spirituale, un qualcosa che non vedo con un qualcosa di fisico per trovare di spiegarlo, per aumentare la sua chiarezza. Ma l'allegoria è una serie di metafore legate a una narrazione e quello rende visibile una idea complessa tramite i simboli. È facile riconoscere allegoria perché è impossibile prendere tutta la narrazione alla lettera o letteralmente. Noi dobbiamo interpretare le metafore per trovare il significato corretto. Sembra un po' complicato come significato, vero? O facile? Guardate nella pratica. C'è un cellulare che sta suonando. Guardate nella pratica l'allegoria. Giovanni, il capitolo 15, Gesù sta dicendo, io sono la vera vite e il mio padre è il vinaiolo. Sta usando delle metafore perché Dio non è una vite, non è letteralmente Amen. una pianta di uva, né Dio è soltanto un vinaiolo. E sta dicendo che anche ogni tralcio che non dà frutto lo toglie via e dopo dice che noi siamo il tralci. Sta usando delle metafore in un racconto. Ma qual è Sì, l'allegoria? Cercando di portare quella verità che noi riusciamo a vedere, di che la vite è quella che si nutre della ninfa, che il vignaiolo è quello che cura la pianta
e che i tralci sono quelli che portano frutto, lui deve arrivare a un insegnamento. L'allegoria, attraverso queste metafore, mi vogliono insegnare un qualcosa. Dimorate in me e io dimorerò in voi. Come il tralcio non può dare frutto da sé se non rimane nella vite, così pure voi se non dimorate in me. Questo è l'insegnamento che vuole trarre Gesù. Sta usando una metafora dicendo lui è una vite, io sono un tralcio e soltanto attaccato a lui posso stare con vita e portare frutto. Lui dice, io sono la vite, voi siete i tralci, colui che dimora in me e nel quale io dimoro porta molto frutto perché senza di me non potete far nulla. Se uno non dimora in me è gettato via come il tralcio. Torna alla metafora, a un qualcosa che noi conosciamo. Quando la pianta si secca, se è gettato via, si raccoglie e si brucia. Mi sta dicendo qua il verso 6, è quello che noi vediamo, ma mi sta mostrando una realtà spirituale che io non riesco a conoscere, che quando io mi allontano da Dio, mi staccherò da Lui, non porterò frutto e la mia fine sarà essere raccolto un giorno per essere lanciato nel fuoco. Allora, qua l'allegoria la troviamo molto, molto spesso nella Bibbia, ma Amén. nell'allegoria io devo sempre cercare di capire. Lui mi sta dicendo delle metafore, mi sta portando a realtà spirituali attraverso concetti pratici, cose visibili che io posso avere e devo riuscire a capire qual è il significato. Vi ricordate che in questo momento siamo nella parte dell'interpretazione, devo portare, non tradurre letteralmente, Dio è un vinaiolo, Gesù è una vite, io sono un tralcio. Letteralmente non possiamo esserlo, siamo esseri umani, Dio è spirito, ma mi sta portando quella realtà, quell'esempio di come la vite adesso stanno belle perché stanno fiorendo, adesso passi per la campagna, vedi come cominciano a fiorire, dopo vedremo come cominciano a portare il frutto dell'uva, ma attraverso quella realtà fisica posso capire una realtà spirituale. Ok? Ok, Amen, perfetto. sì, sì. Bene. Pensavo di non farcela, ma ce l'abbiamo fatta. Bene. Perché mi ero proposto di fare 10 oggi, visto che Ah, sono 20 e siamo arrivati alla favola. la Così già favola. con questa chiudiamo e così vediamo le prossime. Le prossime sono molto belle anche. La favola, anche in questo caso abbiamo a che fare con una storia, ma la differenza rispetto alla figura precedente, che è l'allegoria, è che una favola è una serie di personificazioni legate tra loro, tra una narrazione. È un racconto semplice caratterizzato da intenti morali e è comune trovare in questo tipo di espressione la letteratura per i bambini. Basti pensare Ajá. a Capuccetto Rosso, il lupo Sí, sí, cattivo. sí. La favola è molto comune nei bambini. La domanda è, nella Bibbia ci sono favole? Io vi mostro una che vi ho preparato per l'esempio. Si trova nel libro dei Giudici, il capitolo 9 e il verso 8. Guardate questa favola. Io in una favola posso far parlare gli animali, in questo caso nel libro dei Giudici faranno parlare gli alberi. E guardate, dice così, un giorno gli alberi si misero in cammino, addirittura gli alberi camminano qua, per un re che regnasse su di loro. E disse all'ulivo, e allora qua cominciano a parlare tra gli alberi, hanno Qué detto mal. all'ulivo, regna su di noi, ma l'ulivo rispose, e io dovrei rinunciare al mio olio che Dio e gli uomini onorano in me per andare ad agitarmi sopra gli alberi? L'ulivo sta dicendo, io ho già un compito, perché le favole mi portano anche un insegnamento, ok? Lui sta dicendo, Ajá. io ho già un compito, il mio olio onora a Dio e agli uomini e io non posso togliere quello che è la mia natura per andare a agitarmi sopra gli alberi. E allora gli alberi dissero al fico, qua troviamo un altro albero che parla, vieni e regna su di noi. Ma il fico rispose, e io dovrei rinunciare
alla mia dolcezza e al mio frutto squisito per andare a agitarmi sopra gli alberi? Poi gli alberi dissero alla vite, vieni tu a regnare su di noi, ma la vite rispose loro, e dovei rinunciare al mio vino che rallegra Dio e gli uomini per andare a agitarmi sopra gli alberi? Allora tutti gli alberi dissero al pruno, vieni a regnare su di noi. E il pruno rispose agli alberi, se è proprio in buona fede che volete ungermi per regnare su di voi, venite a rifugiarmi sotto la mia ombra. Se non esca fuoco del pruno e divori i cedri del Libano. L'avevate Che mai bello. sentita? No, non l'aveva No, letta così. no, fatelo Non l'aveva Diego, letta no. così, no. Che bella. Bellissima, sì, Si sì. potrebbe raccontare anche ai bambini. Beh? Quando Sì. avremmo mai detto di che c'era una favola Eh, nella Bibbia? Ci sono pochissime, quello è bello da segnalare, ci sono pochissime, ma qua nel contesto, se io vado a vedere il contesto, c'è c'è praticamente una lotta per il dominio, una lotta per regnare e c'è un invito a che qualcuno venga a regnare su di loro e praticamente loro rispondono con questa favola. Loro dicono no, non va bene lasciare quello che io ho ricevuto da Dio per andare a fare un qualcosa che non sono stato chiamato a fare. Se io vedo è un po' il concetto che mi sta o l'insegnamento che mi sta dando questa favola, perché alla fine trovano al pruno e il pruno è un albero senza rami, un albero che abita nel deserto, che si secca e spesso si brucia, prende fuoco. Infatti noi ricordiamo molto il pruno ardente che vede Mosè nel deserto e la cosa strana che vedeva Mosè era che bruciava ma non si consumava, ma nel deserto capita spesso di vedere i pruni che prendono fuoco e si consumano. E loro in questa favola dicono come, ah bene, quello che ha scelto del regnare è la persona meno fidata in questo caso e la gente vuole andare a accostarsi sotto l'ombra del pruno. Allora, fratelli miei, io penso che sono bella. sempre belli tutti questi approfondimenti e sento che sta essendo un percorso che andiamo piano, ma andiamo piano perché in ogni parte impariamo. Queste Amén, amén. figure io sento che ne vale la pena vederle, anche se fanno parte del linguaggio comune, ma tante volte, come nel caso della favola, pensate che Sì, molti non hanno mai sentito di questa favola sì, nella Bibbia. è vero. Letta così, veramente è un racconto da bambini, piacevole, veramente. Sì, sì. Ma vedete com'è bello? E in ogni cosa ci edifichiamo quando cerchiamo di Sì. trarre il significato, siccome stiamo nella interpretazione. Se io prendessi quello alla lettera, direi, ah, gli alberi sanno parlare. Io trovo Ah, soltanto un animale nella Bibbia che ha parlato, che è stato un asino al tempo amén, dei amén. giudici, ma il resto so de che possono essere o delle figure retoriche che mi fanno capire. I colli che gridano, gli alberi che danno le palme, la sapienza che alza la sua voce. Io so de che letteralmente quello non può esserci, ma mi stanno Amén, portando dei messaggi, ok? amén, amén. Allora, fratelli Amen, miei, amen. spero che sia di molta definizione, di molta benedizione, eh, perché ci mancano ancora le altre figure retoriche. Siamo a metà percorso e io spero che siate, così come sono io, molto, molto contento di imparare di più ancora del Signore. Sí, amén. Che cosa mi Amén. aiuta? Andiamo alla conclusione che avevo preparato qua in Ah, questa, sì. in questa grafica. Che cosa mi aiuta il capire queste figure retoriche? Mi evitano errori di interpretazione. Sí, Capire che una frase figurata impedisce di prenderla alla lettera.
alla lettera. Rende il messaggio vivo e memorabile. Io adesso che stavo sentendo la favola, vedevo come gli alberi parlavano e tutto, trasforma i concetti astratti in immagini concreti e potenti che colpiscono la mente e il cuore e svela il significato teologico. E spesso le figure dell'Antico Testamento sono prefigurazione o tipologia che trovano il loro compimento de Cristo nel Nuovo Testamento, e questo lo andremo a vedere proprio con le due seguenti, che la 11 e la 12, che parlano proprio tante volte dell'Antico Testamento che fa rivelare Cristo nel Nuovo. E allora, che cosa fanno queste figure retoriche? Modificano il senso letterale per arricchire il testo, per dare forza al messaggio, per trasferire il significato tra le parole e per spingere al lettore a una ricerca personale e spirituale della verità. Questo è quello che noi stiamo cercando di fare, e spingerci ogni volta di più a continuare a approfondire nello studio della verità. Tante volte leggevamo soltanto dei versi e dicevamo, già ho studiato la Bibbia, ma ce ne rendiamo conto di che più scaviamo, più troviamo da Amén. approfondire, ok? Amén. Fratelli Amén, amén. miei, io vi auguro un buon proseguimento di settimana. Se ci sono delle domande non preoccupatevi, che piano Gracias. piano le risolveremo, e se non il Signore un giorno ci darà la risposta, perché la verità è che di tante domande alcune neanche io so la risposta, solo il Signore. Amén, amén. Ma andiamo avanti perché quando troviamo un Amen. ostacolo non serve fermarci, ma Amén. dobbiamo proseguire, ok? Sí, amén. Che il Amen, Gracias. Signore amen. Gesù vi benedica Grazie, fratello grandemente. Piero, grazie. Pace. Gracias. Pace a tutti. Pace, pace. Pace, sorella Marta, sorella Margellin. Dio vi Pace, benedica. grazie fratello Diego. Con Pace. piacere. Dio vi benedica. Dio vi Amén. Amén. benedica.